Sto suonando la chitarra. Stavo suonando la chitarra. Stavo suonando la chitarra. Stavo suonando la chitarra. Stavo tenendo la chitarra, ma ora l'ha il bambino. Solleverò il gatto. Sto sollevando il gatto. Ho sollevato il gatto e lo sto tenendo tra le mie braccia. Sto leggendo il giornale. Sto leggendo il giornale. Mi metterò il vestito. Mi metterò il vestito. Mi sto mettendo il vestito. Mi sono messa il vestito. Mi sto mettendo una camicia. Mi sto mettendo una camicia. Sto versando l'acqua sulla mia testa. Sto versando l'acqua sulla mia testa. Leggerò il libro. Leggerò il libro. Sto leggendo il libro. Sto leggendo il libro. Correremo. Correremo. Stiamo correndo. Stiamo correndo. Stiamo correndo. Abbiamo corso. Abbiamo corso. Abbiamo corso. Sto correndo. Sto correndo. Sto correndo. Sto correndo. Sto correndo.